Giornata difficile, il partner vi pone di fronte a questioni che preferireste ignorare, già presi come siete a conciliare famiglia e lavoro. Toro, impegnatissimi con lavoro, che vi dà soddisfazione ma non abbastanza da pagare le vostre ambizioni e risolvere un problema in modo definitivo. Nonostante lo zelo, l'imprevisto resta il vostro cruccio. Gemelli, le stelle vi sono amiche, addolciranno i sentimenti e concentreranno l'attenzione sugli affetti familiari, l'arte e la creatività. In programma qualche spesa per l'estetica o acquisti un po' frivoli di abbigliamento e accessori moda. Cancro, oggi vi tocca sgobbare, la famiglia ne risente. Nulla vi innervosisce di più delle rimostranze del partner, che vi vorrebbe a casa in orario. Leone, avete il supporto degli astri oggi. Tra loro si fanno i dispetti ma coccolano voi, soprattutto in merito ai viaggi, lunghi o brevi che siano. Qualche problemino nei rapporti privati, sentimenti e carriera sembrano spingervi in direzioni opposte. Vergine, finanze in crescita, anche se di tanto in tanto vi togliete qualche sfizio, soprattutto moda e bijoux. Per i gioielli avete una vera e propria passione. Anche l'arte per voi è un investimento. Bilancia, sarete ipersensibili e delicati nei sentimenti, ma proprio per questo più facili nel risentire della minima disarmonia ambientale. Scorpione, discordia in coppia e in famiglia. Se già da giorni la tensione era latente, oggi potreste perdere il controllo. Non vi preoccupate, in serata tutto si risolverà per il meglio. Sagittario, allegria nel cuore. Dovendo scegliere tra amicizia e amore, sceglierete il flirt, specie se l'oggetto delle vostre brame ha il fascino esotico. Fortunati in amore e anche in gioco oggi sfatando il famoso proverbio. Capricorno, il lavoro per voi ha la migliore valvola di sfogo e, nonostante il nervosismo, sarete così professionali da portare a termine tutte le incombenze. Acquario, famiglia esigente e vi vuole così bene da tenervi prigionieri. O almeno ci prova, perché con dei tipi come voi bisognerebbe serrare porte e finestre. Pesci, giornata senza costrutto. Tante emozioni, quelle sì, e desideri inespressi, ma troppo confusi per dare un senso e una direzione alle vostre belleità. Grazie. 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 Grazie.